Canzoni e felicità. C'è stato un tempo quando le canzoni erano della mia vita il leitmotiv. C'è stato un tempo quando io pensavo solo a memorizzare tutti i versi e quella melodia che li legava. C'è stato un tempo quando l'illusione coperto aveva la realtà concreta. Non aveva importanza se allora le tasche erano vuote, se il futuro era qualcosa di indefinito, di nebuloso. Io ero convinto che la mia voce mi avrebbe portato in un mondo diverso, in una zona iperurania, dove avrei trovato quella felicità cui agognavo. La giovinezza proiettava allora come sopra uno schermo delle immagini, piene di luce, di fascinazione. Bastava ad ogni cosa una canzone. Tempo beato. Perché mai i sogni si sono infranti? Perché più non bastano le canzoni a ritrovare quella felicità che allora avevo in cuore?